Prima di iniziare il video vi ricordo subito di lasciare un bel pollicione all'insù Di condividere il video con i vostri amici, cugini, parenti, zii, nonni Non lo so, vicini di casa Non lo so, col panettiere legate fiducia Col vostro meccanico, non lo so, fate come volete Basta che condividete il like e mettete un bel pollicione all'insù Perché dai raga, cioè, tortellone, fiducia E poi è l'ultima sede di Power Play E quest'oggi ragazzi c'è proprio lui ad aiutarmi Il Re Granchio Ovviamente è la skin ragazzi del pazzo Tic Però su sta mappa che fai? Te ne privi dello Zio Tic Raga, cerchiamo di sponkillare qualcuno Veramente lì sulla parte alta cerchiamo di non far passare nessuno Ragazzi, sperando che non ci dà contro Sia i randomini che stanno in squadra con noi Sia quelli che ci dà contro per davvero Sperando che non ci dà Edgar o cose veramente dell'altro mondo Perché ho veramente tanta tanta paura Se non siete andati a vedere gli altri video Raga, andatevi a spizzare perché sono veramente tanta tanta roba Detto questo, bando alle ciance e si inizia con sede di Power Sede di Power Allora, ok Ok, ok Ragazzi, Tic Anche loro c'hanno lo Zio Tic Ma noi abbiamo Lulu Killer e Chiepidori Cioè Chiepidori che fai te ne privi Qui Ehi Sono arrivato prima io, giovani Don't touch my cavolo di cassaforte Se gli altri ovviamente non vanno un po' a pushà La vedo grigia, eh La vedo meramente grigia Io intanto mando l'altestone Ragazzi, che qualche hit te la fa Marameo Eh ragazzi, però qui dovete andare avanti Cioè se nessuno va avanti mi tocca annarci a me Cioè proprio Ok, vai, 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 Lule Vai Lule Attacca, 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 attacca Vabbè ragazzi, se questi però non attacca Noi non so che fargli, eh Cioè voi guardate che picori Cioè voi guardate questa essera No Ok, va bene, ok Passiamo da qua, passiamo da qua Oh, bella kill, bella kill Eh, ovviamente ragazzi Questa qui mi sta dando un po' di fastidio Faccio così Ok Sì L'hai stato Mamma mia Torti Super, super, super So strong So strong, regà So strong Attenzione Attenzione Lule, Lule però Zia, veramente Se tu non parti Voi guardate che roba ragazzi Non attaccano Ok, adesso dobbiamo attaccare Pum, uno, due, tre Mamma mia Mamma mia Distruzione Distruzione Ha smesso del gioco il bombardino Io impazzisco Butto pure il testone Uuuuh Questa è troppa roba È troppa, troppa roba Ok, ancora Ok, mi ha killato Mi ha killato Mi ha killato Devo stare attento Regà, adesso mi sta venendo a pushare Keep calm, eh Ragazzi, ve lo ricordo Nona giornata di Sede di Power Uuuuh, bello, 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 bello Regà, lo do Uuuuh, ti spingi un po' io Perché altrimenti Ecco, erano un po' Dimidini, eh Pensa poi Tra tutti quanti Ah no, ma dei boss Era più alto di me Va bene, comunque MVP ragazzi Più trionfo epico Vediamo, vediamo Non sono certo Ma potremmo fare qualcosa Di discreto Sempre ovviamente Nelle comp Decenti, eh Nelle comp Decenti Regà, cerchiamo Dittare Queste 500 Coppicine Lo so, non sono molte Però con i random Regà, eh Secondo me Tanta roba Vediamo, vediamo Che ci dà Ti prego, ti prego, ti prego, ti prego Ti prego E vabbè Vabbè ragazzi C'abbiamo Luis C'abbiamo Arretna Peck Qui, veramente Nome russo Un animale Madre Russia Ok E io qui devo Devo cercare Di fare il mio meglio Ma io non so Che fare Con il mio meglio Ok Vai Mamma mia Mamma mia Se quel testone Arriva Arriva a fare qualcosa Sì C'è arrivato C'è arrivato ragazzi Il 92 è arrivato il testone Io ve lo dico Ve lo dico proprio Cioè Non pensavo potesse arrivare Invece è arrivato Vai Arret Io ti proteggo da dietro Zio Vai Dovete pushà Dovete pushà Zio Veniamo a dare una mano È morto No Luis No Luis Zio Zio aspetta Eh l'ha messo L'ha messo L'ha messo L'ha messo L'ha messo Ovviamente facciamo così Così Boom Vai pushiamo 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 adesso Pushiamo adesso Attenti giù Eh dobbiamo pushare però Dobbiamo pushare Non ce ne frega nulla Eh ragazzi Per forza Raga per forza Boom Esplosione E si continua ad attaccare Si continua ad attaccare Ci sto solo io Ragazzi Ci sto solo io Eh lo so 69 48 Non ci credo Rega Gli altri Non stanno facendo nulla Guardatelo Guardatelo Qui Colt Guardate Colt Che schifo Mica dici Io Vado a dare una mano E muore Madonna Mamma mia ragazzi Molto bene Mando avanti questo Si Dai che ancora Ancora non è detta la fine Dai non ci credo Rega però Non hanno mai pushato Giovani Non hanno mai pushato Vi prego però Vi prego ragazzi È scandalosa Questa cosa Bomberi Non hanno mai pushato Guarda Non stanno facendo nulla Ragazzi Io non ci credo Cioè solo il testone È andato là Solo il testone Ragazzi Vabbè dai Scandalo Guardate che scandalo Rega Mamma mia Che schifo Bravo Grande Luis Bravo Ragazzi Ringraziamo questi randomini Io spero che con l'aggiornamento Rega Io spero Gli cancellino l'account Io rega Spero che a sta gente Gli cancellino l'account Non devono giocare Non devono proprio giocare Devono smettere Fatemi andare a vedere Sì classifiche Magari Voglio andare a vedere Registro Mischi Ragazzi No words Voglio vedere Questo Questo proprio è stato inutile Fammi andare a vedere Sto profilo Voglio piangere Fammi Mamma mia Non ci credo Non ci credo Io non ci credo Ragazzi 24.905 Tromfei Ma che Ma che Ma che stai a dire Vabbè questo Questo zio Ci posso anche credere Un po' Questo qui Veramente sta in the end of christ Una cosa imbarazzante Questo 22 Fatto i buchi 21 Anche fatto bene Anche questo 16.000 Si è comportato meglio dei miei Regà Ultima Portita Qui in obitorio Vediamo Vediamo ragazzi Eh Trionfo epico Schifo assoluto Adesso la terza Vediamo quello che Che sarebbe Mamma mia Che roba uscena Non ho visto la comp Regà Non ho visto la comp Nyper Mazzio ma che metti Da piangere Dai Dai frate Ho un po' De voglia De vive Dai basta che pushate Vi apro la zona Qui Vi apro Vi apro le zone Dai Bravi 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 Adesso ti vengo a dare una mano Ti vengo a dare una mano Easy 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 No Niente Niente Ancora Vabbè Le butto là a mezzo Qui qualcuno Devo prendi Questa la sta a continuare Roda Boom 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 E vai Adesso prendi Prenditela pure con lui Prenditela pure con lui No vabbè ci stanno chiudendo Il Byron ragazzi è abbastanza abbastanza fortino Devo cercare di Eh lo so è tosta È tostissimo No il mortaglio double kill Ci ha fatto Non ci credo Basta io li odio questi randomini Non li voglio Non ci credo Ci hanno chiuso Ci hanno chiuso Non ci muoveremo più Dai basta Basta Busciamo Busciamo ragazzi Vabbè niente Niente No words No words per questa situazione Bomberi Guarda Questi ragazzi non si muovono Questi non si muovono Una cosa Una cosa così mai vista Vabbè Imbarazzante Imbarazzante ve lo giuro Voi guardate che roba Zic tac Zic tac Perché Perché giochi a brawl Ma cangella Lo sto gioco Fa schifo Cancellatelo ragazzi Smettete di giocare Smettete di giocare State a temeretta Fate in favore a tutti Soprattutto a me Che non vi becco più Correndo Ma per fortuna Levano sta modalità La levano Bravi Bravi Grandi Grazie Grazie a tutti Re granchio Veramente Ci siamo fatto Le polpette Con il granchio Mamma mia Che schifo Ragazzi Se è stato A livello De ste persone Datemi retta Seguite un consiglio Del tortellone Disinstallate il gioco Disinstallatelo Disinstallatelo Voglio andare a vederli Voglio andare a vedere Dopo questa Disfatta Completa Veramente Nightmare Ma tu a chi metti Paura Frate 16.000 16.000 E Zic Tac Questo qui Mamma mia 22.000 Sei pure presidente Questo c'è un glab Regà Questo c'è un glab Non ci credo Ha fatto pure Record De 7.36 Vabbè Imbarazzante Imbarazzante Ah regà Io Spero che vi è piaciuto Il video Io ci ho messo Tutta Tutta la buona volontà Che ci potessi mettere Non ho ittato Ancora Le 500 Spero di Hittarle E niente Spero che lasciate un bel like E che condividerete Il video Anzi Ci denco Sono Veramente Fiero di voi Sia per le live Che stanno andando una bomba Io ve lo ricordo Live tutti i giorni Ragazzi Seguitemi nei vari social Tanto trovate tutto Qui sotto in descrizione Detto questo Un bacione Un salutone Un abbraccione fortissimo Al vostro tortellone di fiducia A gala buffa come sempre Lo sapete che è una garanzia E nulla Dai Cioè È andata come è nata Vi saluta il re granchio Vi dice Mamma mia che schifo Ciao a tutti Un bacione Bella Ciao Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti